Molto calmo, molto calmo, senza creare panico e lasciamo loro nel loro brodo. Vai, vai, vai ragazzi, venite, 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 venite ragazzi, Melina. Ragazzi non lo dobbiamo fare, perdonateci, è l'unico modo, chiedi che vogliamo uno che entra. Andiamo? Ci manchiamo tutti insieme? Vergogna, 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 vergogna Assassini, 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 assassini. Oh! Vai, vai. Sei tu di strada, ragazzi? Conti i galuni!